Da questa parte, passando dal centro, arriveremo al palazzo del governo per l'alba. Speriamo. Speriamo. Speriamo che sembrava abbastanza lontano. Speriamo. Siamo salti. Per ora. Dai. Cavolo, è un bel salto. Beh, palazzo del governo. Sì, superiamo questo punto. Ora è desolazione. Da qui. Trovato qualcosa lì? No. Cerca. Stalle vicino per ora. Speriamo. Speriamo. E' stato fatto a pezzi Sì E' morto da poco Ed è umane? Sì, potrebbe Andiamo via Andiamo via Merda I soldati sono morti Aspettando i rinforzi Oh, cazzo, un clicker Cos'è successo alla loro faccia? E' così dopo anni di infezioni Quindi sono... Ciechi? Più o meno Vedono tramite il sole Come i pipistrelli Non appena senti dei click Devi nasconderti Sembra che l'edificio E' un'altra cosa? E' un'altra cosa? Dammi una mano con questa C'è tu? Grazie. Stai bene? Non è niente. Cerchiamo provvisti. Che cazzo! Oh, è stata paura! Puoi dirlo. Che cazzo. Che cazzo. Tieni, rimettiti in sesto. Grazie mille. Questa cazzo, andiamoci a riflettere. Oh, accidenti. Ehi, guarda se c'è modo di passare. Via libera. Dai, è lì. Ok, sei su. Dai! Ci sei. Andiamo. Ok. Clicker. Via, via, via. Qui cazzo. Ah. Vi? Ah. Ah. Ah! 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 Usciremo sopra l'impalcato. Fatto. Ellie, stai bene? A parte farmela addosso. Sto bene. Andiamo. Dammi un secondo. Eccoci, ragazzi. Dai, dentro. È assurdo. Non guardare in basso. Sei scherzata. Dai, Ellie. Accidenti. Non guardare in basso. Non guardare in basso. Non guardare in basso. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Sai, stavo pensando Quando saremo tornati Potremmo prendercelo un po' più Vuoi prendertela con comodo? Sei tu quello che fa sempre le cose con calma E tu non mi hai mai dato retta Beh, questa volta lo farò Non ci credo finché non lo vedo Andi qui Joey, di qui Guarda la manica È una luce Esatto Questi ragazzi stanno andando male sia dentro che fuori città Speriamo che ci sia Qualcuno vive Là giù, li vedi Merda C'eravamo quasi, cazzo Joel, tu vai davanti, io sto dietro È lì Tu rimani sempre attaccata a me, ok? Certo Occhio aperto Ci penso Occhio aperto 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 Da questa parte Siamo quasi fuori Occhio aperto Occhio aperto Occhio aperto Occhio aperto Occhio aperto Occhio aperto